allorché i miei buoni fratelli m'aveva due volte sepolto, disse una voce, io non so come e dove. Assolto! Mancanza assoluta di prove! Si apersero tutte le porte, si apersero tutti i cancelli. Assolto! Io sono l'assolto, miei cari signori, e ora che sono fuori, guardatemi bene in viso. Ho ucciso? Assolto! È la mia professione, che intendo bene di sfruttare dal suo lato migliore. Assolto! Appena uscito, mi accorsi subito qual era il miglior partito. Fuggire? Nascondersi agli occhi della gente? Ma che? Sottrarsi alla sconcezza del dubbio che io rivesto? Ma che? Rivestirlo dignitosamente o con disinvoltura? Ma che? Niente! Niente! Esibirsi senza misura, generosamente. Gli è perciò che io frequento le strade, il passeggio, i teatri, il caffè, come ogni altro uomo non assolto. Certe volte mi diverto un poco, certe altre molto, né più né meno di lui o di te. Si sa che color che incontrandomi intrecciavan col mio bel sorrisi, vedeste ora. Che visi mi fanno e che voci sorprendo dai crocchi. Vedeste che occhi. Un innocente si scolpa, è un farabutto lo stesso. Ha taciuto, ecco tutto, ha taciuto come un innocente, ha taciuto come un farabutto. E gli errori? Questi sono gli errori. I delinquenti sono tutti fuori. Entro per tempo in teatro, prendo possesso della mia poltrona con molto sussiego. Mi volgo, mi chino, mi spiego, mi lascio ammirar giro giro con aria da Dio. E se certi visi si spostano, resta inflessibile il mio. Per i primi 20 minuti lo spettacolo lo do io. Bella, che stai puntandomi attraverso la lente dell'occhialino. Dimmi, mio bel musino, mi desideri innocente o mi desideri assassino? Un signore là dietro, dai posti distinti, macina lesto fra i denti. Sul trono i briganti. E un altro, guardate che ghigna stasera, facciaccia da galera. Quando s'alza il sipario, divento anch'io un umile spettatore, come lui. Negli antratti ritorno un poco attore, e poi ancora spettatore come te, come tutti gli altri. E se dopo, all'uscita qualcuno mi aspetta, io esco pian pianino, senza nessuna fretta. Poi vado al caffè. Finché c'è gente sveglia nella città, resto a sua disposizione. Nessuno deve essere defraudato nella legittima curiosità. Sono un galantuomo nella mia professione. Non crediate che io sia tardivo ad escir fuori al mattino, ma che bisogna pensare che il mattiniero ha gli stessi diritti del nottambulo cittadino. Assolto. Può sembrar poco. E può sembrar di molto. Guardatemi bene in viso. Ho ucciso?